Salmo 119 Beato l'uomo di integra condotta, che cammina nella legge del Signore. Beato chi è fedele ai Suoi insegnamenti e lo cerca con tutto il cuore. Non commette ingiustizie, cammina per le sue vie. Tu hai dato i Tuoi precetti perché siano osservati fedelmente. Siano diritte le mie vie nel custodire i Tuoi decreti. Non dovrò arrossire se avrò obbedito ai Tuoi comandi. Ti loderò con cuore sincero quando avrò appreso le Tue giuste sentenze. Voglio osservare i Tuoi decreti, non abbandonarmi mai. Come potrà un giovane tenere pura la sua via? Custodendo le Tue parole. Con tutto il cuore ti cerco, non farmi deviare dai Tuoi precetti. Conservo nel cuore le Tue parole, per non offenderti con il peccato. Benedetto sei Tu, Signore. Mostrami il Tuo volere. Con le mie labbra ho enumerato tutti i giudizi della Tua bocca. Nel seguire i Tuoi ordini è la mia gioia, più che in ogni altro bene. Voglio meditare i Tuoi comandamenti, considerare le Tue vie. Nella Tua volontà è la mia gioia. Mai dimenticherò la Tua parola. Sii buono con il Tuo servo e avrò vita. Custodirò la Tua parola. Aprimi gli occhi perché io veda le meraviglie della Tua legge. Io sono straniero sulla terra. Non nascondermi i Tuoi comandi. Io mi consumo nel desiderio dei Tuoi precetti in ogni tempo. Tu minacci gli orgogliosi. Maledetto chi devia dai Tuoi decreti. Allontana da me vergogna e disprezzo perché ho osservato le Tue leggi. Siedono i potenti. Mi calugnano. Ma il Tuo servo medita i Tuoi decreti. Anche i Tuoi ordini sono la mia gioia. Miei consiglieri, i Tuoi precetti. Io sono prostrato nella polvere. Dammi vita secondo la Tua parola. Ti ho manifestato le mie vie e mi hai risposto. Insegnami i Tuoi voleri. Fammi conoscere la via dei Tuoi precetti e mediterò i Tuoi prodigi. Io piango nella tristezza. Sollevami secondo la Tua promessa. Tieni lontana da me la via della menzogna. Fammi dono della Tua legge. Ho scelto la via della giustizia. Mi sono proposto i Tuoi giudizi. Ho aderito ai Tuoi insegnamenti, Signore. Che io non resti confuso. Corro per la via dei Tuoi comandamenti perché hai dilatato il mio cuore. Indicami, Signore, la via dei Tuoi precetti e la seguirò sino alla fine. Dammi intelligenza perché io osservi la Tua legge e la custodisca con tutto il cuore. Dirigimi sul sentiero dei Tuoi comandi perché in esso è la mia gioia. Piega il mio cuore verso i Tuoi insegnamenti e non verso la sete del guadagno. Distogli i miei occhi dalle cose vane. Fammi vivere sulla Tua via. Con il Tuo servo sii fedele alla parola che hai data perché Ti si tema. Allontana l'insulto che mi sgomenta poiché i Tuoi giudizi sono buoni. Ecco, desidero i Tuoi comandamenti. Per la Tua giustizia fammi vivere. Venga a me, Signore, la Tua grazia, la Tua salvezza secondo la Tua promessa. A chi mi insulta darò una risposta perché ho fiducia nella Tua parola. Non togliere mai dalla mia bocca la parola vera perché confido nei Tuoi giudizi. Custodirò la Tua legge per sempre, nei secoli, in eterno. Sarò sicuro nel mio cammino perché ho ricercato i Tuoi voleri. Davanti ai Re parlerò della Tua alleanza senza temere la vergogna. Gioirò per i Tuoi comandi che ho amati. Alzerò le mani ai Tuoi precetti che amo. Mediterò le Tue leggi. Ricorda la promessa fatta al Tuo servo con la quale mi hai dato speranza. Questo mi consola nella miseria. la Tua parola mi fa vivere. I superbi mi insultano aspramente ma non devio dalla Tua legge. Ricordo i Tuoi giudizi di un tempo, Signore e ne sono consolato. M'ha preso lo sdegno contro gli empi che abbandonano la Tua legge. Sono canti per me i Tuoi precetti nella terra del mio pellegrinaggio. Ricordo il Tuo nome lungo la notte e osservo la Tua legge, Signore. Tutto questo mi accade perché ho custodito i Tuoi precetti. La mia sorte, ho detto, Signore, è custodire le Tue parole. Con tutto il cuore ti ho sopplicato fammi grazia secondo la Tua promessa. Ho scrutato le mie vie. Ho rivolto i miei passi verso i Tuoi comandamenti. Sono pronto e non voglio tardare a custodire i Tuoi decreti. I lacci degli empi mi hanno avvinto ma non ho dimenticato la Tua legge. Nel cuore della notte mi alzo a renderti lode per i Tuoi giusti decreti. Sono amico di coloro che Ti sono fedeli e osservano i Tuoi precetti. Del Tuo amore, Signore, è piena la terra. Insegnami il Tuo volere. Hai fatto il bene al Tuo servo, Signore, secondo la Tua parola. Insegnami il senno e la saggezza perché ho fiducia nei Tuoi comandamenti. Prima di essere umiliato andavo errando ma ora osservo la Tua parola. Tu sei buono e fai il bene. Insegnami i Tuoi decreti. Mi hanno calunniato gli insolenti ma io con tutto il cuore osservo i Tuoi precetti. torpido come il grasso e il loro cuore ma io mi diletto della Tua legge. Bene per me se sono stato umiliato perché impari a obbedirti. La legge della Tua bocca mi è preziosa più di mille pezzi d'oro e d'argento. Le Tue mani mi hanno fatto e plasmato. Fammi capire e imparerò i Tuoi comandi. I Tuoi fedeli al vedermi avranno gioia perché ho sperato nella Tua parola. Signore so che giusti sono i Tuoi giudizi e con ragione mi hai umiliato. Mi consoli la Tua grazia secondo la Tua promessa al Tuo servo. venga su di me la Tua misericordia e avrò vita poiché la Tua legge è la mia gioia. Siano confusi i superbi che a torto mi opprimono. Io mediterò la Tua legge. Si volgano a me i Tuoi fedeli e quelli che conoscono i Tuoi insegnamenti. Sia il mio cuore integro nei Tuoi precetti perché non resti confuso. mi consumo nell'attesa della Tua salvezza spero nella Tua parola. Si consumano i miei occhi dietro la Tua promessa mentre dico quando mi darai conforto. Io sono come un otre esposto al fumo ma non dimentico i Tuoi insegnamenti. Quanti saranno i giorni del Tuo servo quando farai giustizia dei miei persecutori. Mi hanno scavato fossili gli insolenti che non seguono la Tua legge. Verità sono tutti i Tuoi comandi. A torto mi perseguitano. Vieni in mio aiuto. Per poco non mi hanno bandito dalla terra ma io non ho abbandonato i Tuoi precetti. Secondo il Tuo amore fammi vivere e osserverò le parole della Tua bocca. La Tua parola Signore è stabile come il cielo. La Tua fedeltà dura per ogni generazione. Hai fondato la terra ed essa è salda. Per Tuo decreto tutto sussiste fino ad oggi perché ogni cosa è al Tuo servizio. Se la Tua legge non fosse la mia gioia sarei perito nella mia miseria. Mai dimenticherò i Tuoi precetti. Per essi mi fai vivere. Io sono Tuo. Salvami perché ho cercato il Tuo volere. Gli empi mi insidiano per rovinarmi ma io medito i Tuoi insegnamenti. Di ogni cosa perfetta ho visto il limite ma la Tua legge non ha confini. Quanto amo la Tua legge Signore. Tutto il giorno la vado meditando. Il Tuo precetto mi fa più saggio dei miei nemici perché sempre mi accompagna. Sono più saggio di tutti i miei maestri perché medito i Tuoi insegnamenti. Ho più senno degli anziani perché osservo i Tuoi precetti. Tengo lontano i miei passi da ogni via di male per custodire la Tua parola. Non mi allontano dai Tuoi giudizi perché sei Tu a distruirmi. Quanto sono dolci al mio palato le Tue parole più del miele per la mia bocca. Dai Tuoi decreti ricevo intelligenza. Per questo odio ogni via di menzogna. Lampada per i miei passi è la Tua parola. luce sul mio cammino. Ho giurato e lo confermo di custodire i Tuoi precetti di giustizia. Sono stanco di soffrire, Signore. Dammi vita secondo la Tua parola. Signore, gradisci le offerte delle mie labbra. Insegnami i Tuoi giudizi. La mia vita è sempre in pericolo ma non dimentico la Tua legge. Gli empi mi hanno teso i loro lacci ma non ho deviato dai Tuoi precetti. Mia eredità per sempre sono i Tuoi insegnamenti. Sono essi la gioia del mio cuore. Ho piegato il mio cuore ai Tuoi comandamenti. In essi è la mia ricompensa per sempre. Detesto gli animi incostanti. Io amo la Tua legge. Tu sei mio rifugio e mio scudo. Spero nella Tua parola. Allontanatevi da me o malvagi. Osserverò i precetti del mio Dio. Sostienimi secondo la Tua parola e avrò vita. Non deludermi nella mia speranza. Sì Tu il mio aiuto e sarò salvo. Gioirò sempre nei Tuoi precetti. Tu disprezzi chi abbandona i Tuoi decreti perché la Sua astuzia è fallace. Consideri scorie tutti gli empi della terra. Perciò amo i Tuoi insegnamenti. Tu fai fremere di spavento la mia carne. Io temo i Tuoi giudizi. Ho agito secondo diritto e giustizia. Non abbandonarmi ai miei oppressori. Assicura il bene al Tuo servo. Non mi opprimano i superbi. I miei occhi si consumano nell'attesa della Tua salvezza e della Tua parola di giustizia. Agisci con il Tuo servo secondo il Tuo amore e insegnami i Tuoi comandamenti. Io sono Tuo servo. Fammi comprendere e conoscerò i Tuoi insegnamenti. È tempo che Tu agisca, Signore. Hanno violato la Tua legge. Perciò amo i Tuoi comandamenti più dell'oro, più dell'oro fino. Per questo tengo cari i Tuoi precetti e odio ogni via di menzogna. Meravigliosa è la Tua alleanza. Per questo le sono fedele. La Tua parola nel rivelarsi illumina, dona saggezza ai semplici. Apro anelante la bocca perché desidero i Tuoi comandamenti. Volgiti a me e abbi misericordia, Tu che sei giusto per chi ama il Tuo nome. rendi saldi i miei passi secondo la Tua parola e su di me non prevalga il male. Salvami dall'oppressione dell'uomo e obbedirò ai Tuoi precetti. far risplendere il volto sul Tuo servo e insegnami i Tuoi comandamenti. Fiumi di lacrime mi scendono dagli occhi perché non osservano la Tua legge. Tu sei giusto, Signore, e retto nei Tuoi giudizi. Con giustizia hai ordinato le Tue leggi e con fedeltà grande. Mi divora lo zelo della Tua casa perché i miei nemici dimenticano le Tue parole. Purissima è la Tua parola. Il Tuo servo la predilige. Io sono piccolo e disprezzato ma non trascuro i Tuoi precetti. La Tua giustizia è giustizia eterna e verità è la Tua legge. Angoscia e affanno mi hanno colto ma i Tuoi comandi sono la mia gioia. Giusti sono i Tuoi insegnamenti per sempre. fammi comprendere e avrò la vita. Ti invoco con tutto il cuore Signore rispondimi custodirò i Tuoi precetti. Io ti chiamo salvami e seguirò i Tuoi insegnamenti. Precedo l'aurora e grido aiuto spero sulla Tua parola. I miei occhi prevengono le veglie della notte per meditare sulle Tue promesse. ascolta la mia voce secondo la Tua grazia. Signore fammi vivere secondo il Tuo giudizio. A tradimento mi assediano i miei persecutori sono lontani dalla Tua legge. ma Tu Signore sei vicino tutti i Tuoi precetti sono veri. Da tempo conosco le Tue testimonianze che hai stabilite per sempre. Vedi la mia miseria salvami perché non ho dimenticato la Tua legge. Difendi la mia causa riscattami secondo la Tua parola fammi vivere. Lontano dagli empi è la salvezza perché non cercano il Tuo volere. Le Tue misericordie sono grandi Signore secondo i Tuoi giudizi fammi vivere. Sono molti i persecutori che mi assalgono ma io non abbandono le Tue leggi. Ho visto i ribelli e ne ho provato ribrezzo perché non custodiscono la Tua parola. Vedi che io amo i Tuoi precetti Signore secondo la Tua grazia dammi vita. La verità è principio della Tua parola resta per sempre ogni sentenza della Tua giustizia. I potenti mi perseguitano senza motivo ma il mio cuore teme le Tue parole. Io gioisco per la Tua promessa come uno che trova grande tesoro. odio il falso e lo detesto amo la Tua legge sette volte al giorno io Ti lodo per le sentenze della Tua giustizia grande pace per chi ama la Tua legge nel suo cammino non trova inciampo aspetto da Te la salvezza Signore e obbedisco ai Tuoi comandi io custodisco i Tuoi insegnamenti e li amo sopra ogni cosa osservo osservo i Tuoi decreti e i Tuoi insegnamenti davanti a Te sono tutte le mie vie giunga il mio grido fino a Te Signore fammi comprendere secondo la Tua parola venga al Tuo volto la mia supplica salvami secondo la Tua promessa scaturisca scaturisca dalle mie labbra la Tua lode poiché mi insegni i Tuoi voleri la mia lingua canti le Tue parole perché sono giusti tutti i Tuoi comandamenti mi venga in aiuto la Tua mano poiché ho scelto i Tuoi precetti desidero la Tua salvezza Signore e la Tua legge tutta la mia gioia possa io vivere e darti lode mi aiutino i Tuoi giudizi come pecora smarrita vado errando cerca il Tuo servo perché non ho dimenticato i Tuoi comandamenti e la Tua